Allora, come si vince anche da qui, questo è il teatro di Zluza Zlova Chiego, città della pronuncia, ma non è il mio forte, il polacco, un teatro stupendo, devo dire, con una bella presentazione di giardini qui davanti, di cui tra poco vi darò qualche cenno storico. Questo teatro è stato costruito negli anni 1891-1893 sul progetto di architetto Jan Zawieński. L'edificio del teatro con una facciata magnifica eseguito sul modello dell'Opera di Parigi costituisce un esempio di architettura eclettica. Su questo palco, che è il più grande palcoscenico di Cracovia, lei ci trovano molti celebri artisti polacchi, tra cui Elena Modrievska, Ludwig Solski e Julius Osterwa. L'edificio del teatro con un'argo di San Zawieński.